Venga accoglieri signori Questi li fanno gustare Posso? Cosa c'è un gambino? Oh ma no, guarda i gambi Oggi non c'ho la bambina a fregarmi i funghi, ho la moglie Salve, sono Nicola Nardi No, al viso no No, all'ultimo Oggi scendirete, vai Eh, c'è la lima Strano Ma come è un edulis questo? Eh no Un'altra, dove sempre la stessa ci si riattacca Eh, è un edulis Cogliela, cogliela No, no, cogliela Non ti fa neanche gola No Un po' smangi un ghiattino, ma è un bel gambo Sì, guarda in questa maniera Eh no Allora il gambotto Coglielo Silvia No, quello Dai, questo è bellino C'è un altro piccino qui, guarda Ci ho messo a mano se lo sapeva appoggiarmi E allora C'è un altro piccolo Ok, per me E allora Ok Sì, guarda